Signorina! Sì? Permettevi alla compagna! Ah no! E perché? L'incantesimo di Napoli, espresso in musica e poesia, ha dunque la sua fonte di radiazione principalmente in questo mare sempre azzurro. Spettori come Edoardo Dal Bono lo hanno ritratto in immortali capolavori. Il grande giornalista Edoardo Scarfoglio lo ha definito di seta e di velluto, un'immagine felicissima del fondatore del mattino. Salvatore Di Giacomo, come una invocazione, fece sgorgare dal cuore il bellissimo distico. Tu possa perdonare soltanto a Dio, stu desideri e catengrumare. Omar Anar, versi di Gigi Pisano, musica di Francesco Buongiovanni, edizione Ea Mario 1932, con il duo Donato e Umberto, canta Franco Remi. Grazie. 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 passaglio, tu stai armando per tuo favore. Tengono braccia che riuppano a ciare, io quando vengo morta guardo a ridere, e le va vita a chi me la va a muore. L'onore mi ha neccato, l'onore mi ha neccato, se mi ricorda caso un maranare, ti porta un buon amare insieme a me. Signorina! Eh sì? Permette che mi accompagna? Eh no! Perché? E belle facce, e belle gole, sapevamo, tu le devono tutte.